Ancora per oggi. Arriva la mattina in cui trovi il coraggio di farti quella domanda da troppo tempo nascosta dentro. Se abbia ancora un senso questo nostro stare insieme. Il caffè troppo amaro ha il gusto del fallimento. E ti chiedi se davvero basterebbe solo un po' di zucchero per cambiare questo caffè. Se bastasse solo una carezza, un sorriso e un abbraccio vero a cambiare un percorso così stanco che nemmeno vedi più. Aspetto il tuo risveglio, l'alba di un giorno nuovo che riporti ai nostri occhi la luce dei primi tempi, la gioia delle piccole cose. Perché ancora per oggi voglio poter sperare che non tutto sia perduto.